Noi eravamo al somo della scala, dove secondamente si risega lo monte che salendo altrui dismala. E vi così una cornice lega d'intorno il poggio, come la primaia, se non che l'arco suo piuttosto piega. Ombra non li è né segno che si paia, parsi la ripa e parsi la via schietta col livido color della petraia. Se qui per dimandare gente si aspetta, ragionava il poeta, io temo forse che troppo avrà d'indugio nostra eletta. Poi fisamente al sole gli occhi porse, fece del destro lato a muover centro e la sinistra parte di se torse. O dolce lume a cui fidanza, io entro per lo nuovo cammin, tu ne conduci, dicea, come condursi vuol qui in centro. Tu scaldi il mondo, tu sovresso luci, s'altra ragione in contrario non ponta, esser di en sempre li tuoi raggi, duci. Quanto di qua per un migliaio si conta, tanto di là eravamo noi già iti, con poco tempo, per la voglia pronta. E verso noi volar furon sentiti, non però visti, spiriti parlando, alla mensa d'amor cortesi inviti. La prima voce che passò volando, «Venum non abent!» altamente disse, e dietro a noi l'andò reiterando. E prima che del tutto non si udisse per allungarsi, un'altra «I sono reste!» passò gridando, e Anko non si affisse. «Oh!» dissi io, «Padre, che voci sono queste?» E com'io domandai, ecco la terza, dicendo «Amate da cui male aveste!» E il buon maestro, questo cinghio sferza la colpa della invidia, e però sono tratte d'amor le corde della ferza. Lo fren vuole essere del contrario suono, credo che l'udirai, per mio avviso, prima che giunghi al passo del perdono. Ma ficca gli occhi per l'aere ben fiso, e vedrai gente innanzi a noi sedersi, e ciascun è lungo la grotta assiso. Allora, più che prima, gli occhi apersi, guardami innanzi, e vidi ombre con manti al colore della pietra non diversi. E poiché fumo un poco più avanti, udì a gridar, «Maria, ora per noi!» gridar, «Michele e Pietro e tutti i santi!» Non credo che per terra vada ancoi, uomo sì duro, che non fosse punto per compassione di quel che vidi poi, che quando fusi presso di lor giunto, che gli atti loro a me veniva incerti, per gli occhi fui di grave dolor monto. Di vilciliccio mi parean coperti, e l'un sofferì all'altro con la spalla, e tutti dalla ripa erano sofferti. Così lì ciechi a cui la roba falla, stanno a perdoni e chieder lor bisogna, e l'uno il capo sopra l'altro avvalla, perché n'altrui pietà tosto si pogna, non pur per lo sonar delle parole, ma per la vista che non meno agogna. E come agli orbi non approda il sole, così all'ombre quivi, ond'io parlo ora, luce del ciel di sé allargir non vuole, che a tutti un fil di ferro, i cigli, fora, e cusce sì come a sparvier selvaggio, si fa però che queto non dimora. A me pareva andando, fare oltraggio, veggendo altrui, non essendo veduto, perché io mi volsi al mio consiglio saggio. Ben sapevei che volea dirlo muto, e però non attese mia dimanda, ma disse parla, e si è breve, e arguto. Virgilio mi venia da quella banda della cornice, onde cadersi puote, perché da nulla sponda singhirlanda, dall'altra parte meran le divote ombre, che per l'orribile costura premevan sì, che bagnavan le gote. Volsimi a loro e, o gente sicura, incominciai, di veder l'alto lume, che il disio vostro solo ha in sua cura, se tosto grazia risolva le schiume di vostra coscienza, sì che chiaro per essa scenda della mente il fiume. Ditemi che mi fia grazioso e caro, s'anima e qui tra voi che sia latina, e forse lei sarà buon sì l'apparo. O frate mio, ciascuna è cittadina d'una vera città, ma tu vuoi dire che vivesse in Italia peregrina? Questo mi parve per risposto a udire più innanzi alquanto che là dove io stava, onde io mi fece ancora più là sentire. Tra l'altro, vidi un'ombra che aspettava in vista e se volesse alcun dir come, l'omento a guisa d'orbo in su levava. «Spirito», dissi io, che per salirti d'ome, se tu sei quelli che mi rispondesti, fammiti conto o per luogo o per nome. E fu il sanese, risuose, e con questi altri, rimendo qui la vita ria, lagrimando a colui che se ne presti, «Savia non fui a vegna che sapia fossi chiamata e fui degli altrui danni più lieta sai che di ventura mia. E perché tu non creda a chi io ti inganni, odi si fui come io ti dico folle già discendendo l'arco di mie anni. Erano i cittadini miei presso a colle in campo giunti con loro avversari e io pregava il Dio di quel che volle rotti forquivi e volti negli amari passi di fuga e veggendo la caccia le tizie presi a tutte altre dispari tanto che io volsi in sull'ardita faccia gridando a Dio «O mai più non ti temo! Come fe il merlo per poca bonaccia!» Pace volli con Dio in sullo stremo della mia vita e ancora non sarebbe lo mio dover per penitenza scemo se ciò non fosse che a memoria mebbe Pier Pettinaio in sue sante orazioni a cui di me per carità te increbbe ma tu chi sei che nostre condizioni vai dimandando e porti gli occhi sciolti siccome io credo espirando ragioni gli occhi di Sio mi fieno ancora qui tolti ma piccio il tempo che poca è l'offesa fatta per essere con invidia volti troppa è più la paura onde è sospesa l'anima mia del tormento di sotto che già lo incarco di laggiù mi pesa ed è là a me chi t'ha dunque condotto quassù tra noi se giù ritornar credi e io costui che è me non fa motto e vivo sono e però mi richiedi spirito eletto se tu vuoi chi muova di là per te ancor li mortai piedi oh questa è audir si cosa nuova rispose che gran segno è che Dio t'ami però col priego tuo talormi giova e cheggioti per quel che tu più brami se mai calchi la terra di Toscana che a miei propinqui tu bemmi rinfami tu li vedrai tra quella gente vana che spera in talamone e perderagli più di speranza che a trovarla Diana ma più vi perderanno gli ammiragli di Toscana